Emilio! Emilio svegliati c'è i fiori! Emilio! Svegliati! Oh! Grazie Alfredo ma non penso che un mazzo di fiori possa far dimenticare a Nadia che ho rapporti sessuali con le morte Vabbè Emilio senti lì Tra l'altro se possiamo non parlarne più per favore ve lo chiedo davvero dal cuore Tranquillo non c'è problema tanto non mi seguono in tanti su Twitter Mi sto su Twitter? Guarda ho messo la foto del pisellino di Emilio che entra dentro un teschio e l'ho taggato pompe fune Allora Emilio ha avuto l'idea Dicevo ho avuto l'idea Vabbè ragazzi qui c'è qualcuno c'è il culo che perde Sono gli effetti collaterali dei farmaci sono mortificato non mi scappano Perfetto perfetto alla nostra combricola di sfigati ci mancava proprio solo il baritono rettato Oh mi hanno dato mille sterline e poi come diceva Schopenhauer che tu non sai neanche chi è La vita è una brioche, una raputa di cosce, una trasuta di pesce e tutto finisce Schopenhauer l'ha detto questo Non so un cazzo Vabbè Emilio ascoltami Ho avuto un'idea fantastica Alonso vai te Alonso vai te Oh vai no rompere i voglioni Sempre più agile eh mi raccomando No grazie non cambiamo asciugamani Mi dispiace Ci prego, ci prego, chiama Tchaikovsky Tchaikovsky? Um, Levinsky Bukovsky Lebosky Cos'ho detto, what did I say? Levinsky? Devi salvarle la vita Salvarle la vita? Certo col termostato Eh? Puppa! Emilio sì, riflettici Tu non guarderesti con occhi diversi che ti salva la vita? Sì certo ma non è che posso seguirla tutto il tempo sperando che qualcosa rischi di ucciderla Proprio un imbecille Emilio Cioè te sei un tutorial alla coglioneria sei Che dici, gli diamo qualcosa? Ma hai visto come sta? Appunto dai, dov'è il tuo spaccio etico? Non lo possiamo lasciare così Ma guarda che faccia, questo Nadia si è ridimenticata Dai apri il frigo dai Ok però poche Poco, poco Basta che te ne vai eh Grazie, grazie Vuol dire molto per me No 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 perché poi sembra Thank you, thank you Ti devo dare dei soldi Non vogliamo soldi davvero Vai pure One moment Mi raccomando Don't abuse Eh? Ai Ai Drug all, drug less Le boschi Cheat Mi raccomando eh Se no poi dai Eh quindi dai Dai vai Dai Ma riflettici un attimo no? Cioè se un evento non succede cosa si fa? Lo si crea? Lo si crea? Lo si crea? Cresce come un figlio piccolo e buono Che cazzo dice si cresce come un figlio? Lo si crea Lo si inventa noi Basta fare finta Io ho la soluzione Lui c'ha la soluzione Le bocche dobbiamo fare Non mi viene niente Lui c'ha la soluzione Lui c'ha la soluzione